Ciao a tutti, benvenuti al mio canale Greedy Web. Eccoci a sabato, come anticipato nel video della torta Snyder, e se ve lo siete persi vi metto il link sia su che giù nell'info box. Oggi faremo le meringhe. Restate fino alla fine del video per sapere cosa preparerò nel prossimo video, e se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale, attivate la campanella che sta sotto il video a destra per essere sempre aggiornati per i prossimi video. E andiamo a cominciare per fare le meringhe. Questa è una di quelle ricette che per la buona riuscita va pesato tutto, per cui ci vogliono 100 g di albumi, 100 g di zucchero semolato e altri 200 g di zucchero semolato sono divisi, vi spiego man mano perché, e un cucchiaino di succo di limone. Il limone serve nelle meringhe per farlo restare più denso e poi restare più bianca la meringa. Per avere un ottimo risultato ci sono un sacco di trucchi che poi vi elencherò giù nell'info box, intanto ve li anticipo. Si usano gli albumi freschi, state attenti a non far cadere del tuorlo negli albumi, perché sennò dovete buttare tutto. Se li avete presi dal frigo lasciateli riposare almeno mezz'ora a temperatura ambiente. Niente sale, siamo abituati a mettere un pizzico di sale nel dolce, un pizzico di zucchero nel salato. In questo caso nelle meringhe non va assolutamente il sale, perché sennò scioglie la meringa e diventa vano qualsiasi lavoro che facciamo con la planetaria. Poi la ciotola deve essere ben pulita e senza nessun segno né di acqua né di grasso. La cottura va dai 90 ai 100 gradi per circa 3 ore, perché se aumentate la temperatura tipo 120-140 gradi per cuocere avrete una meringa più scura e croccante fuori e morbida dentro. Questo è poi il risultato che volete ottenere. Oggi vogliamo fare le meringhe, quelle francesi, le classiche. La meringa classica si cuoce a 90-100 gradi perché deve essere friabile ma non fragile. Poi non mettete zucchero a velo, perché ho visto alcune ricette ci va lo zucchero a velo, invece come insegna Iginio Massari non va lo zucchero a velo, ci va lo zucchero semolato, perché lo zucchero a velo rende più liquida la meringa, per cui non va. E andiamo a farle. Mettiamo gli albumi dentro la planetaria, non aggiungiamo né sale e né al momento zucchero. Li montiamo a metà velocità, non a massimo per adesso. Appena vediamo che ha le bolle fit, cioè quelle piccoline, aggiungiamo il 10% dei 100 grammi che abbiamo messo come primo peso, per cui un 10 grammi, e facciamo andare al massimo della velocità. A questo punto mettiamo un cucchiaino di succo di limone. Potete anche non metterlo, perché Iginio Massari ad esempio non lo mette, ma nella ricetta, se volete delle meringhe belle bianche, il limone si può mettere. Aggiungiamo altro zucchero e continuiamo. Abbiamo aggiunto i primi 100 grammi e facciamo andare per almeno 3 minuti la macchina alla massima velocità. Adesso aggiungiamo prima metà dei 200 grammi, prima 100 grammi e poi altri 100. E facciamo andare per almeno 10 minuti a massima della velocità. Io non ce l'avevo, però se volete potete usare lo zucchero, quello della Zafiro, che ha una grana molto più fine, così viene più liscia. Infatti, come vedete, si vedono i granelli dello zucchero. Accendiamo il forno a 100 gradi. Ci prepariamo la sac à poche, beccuccio nella sac à poche. Ci prepariamo una teglia con la carta forno e li fate come più volete, non c'è limite alla fantasia. Adesso vanno in forno a 90-100 gradi massimo per 3 ore, non di meno. Se li volete invece croccanti fuori e morbide dentro, cuocetela a 120-140 gradi per minor tempo. Quando finisce la cottura o il tempo della cottura, vedete che sono cotte,
Non tiratela assolutamente fuori dal forno, lasciateli dentro il forno, anzi aprite lo sportello del forno, prendete una pallina di carta d'alluminio di circa 2 cm o un tappo di sughero se ce l'avete, lo mettete tra lo sportello del forno e il forno, così lo sportello del forno rimane aperto quel poco che basta per far uscire piano piano il calore dal forno e asciugarsi e raffreddarsi le meringhe e verranno fuori perfette. Ci vediamo domani mattina! A dopo! Rieccoci, abbiamo fatto le nostre meringhe, come vedete sotto sono ben cotte. La meringa deve avere una caratteristica: rompersi, non deve essere fragile, ecco, deve rompersi, se sollecitata deve essere friabile, infatti come vedete è friabile, ma nello stesso tempo tagliarsi senza rompersi, come vedete è intera. A me si sono spaccate, come vedete, nell'asciugatura, perché mio marito non lo sapeva e ha aperto il forno, per cui mi si sono spaccate. Ma non aprite il forno fino all'indomani mattina, devono asciugarsi in forno. Allora, vi è piaciuta la ricetta? Fatemelo sapere nei commenti, mandatemi le foto, fatemi sapere cosa vi piacerebbe vedere nei prossimi video, li aggiungerò nella lista delle cose da fare. Volete sapere cosa farò la prossima volta? Visto che i miei ciccini mi hanno dato anche loro il sì, farò la caprese richiesta da Francesca. Ciao Francesca! Alla prossima! Ciao ciao!